ciao regina, buon compleanno, alzati, c'è molto, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday to you ciao, guarda che cosa c'è oggi per Safa, la primo regalo wow apri mamma apri apri piano piano cucciola vediamo vediamo che cosa c'è wow ti piace le unicorni e il smalto? oggi noi mettiamo, facciamo la trucchia e il smalto va bene amore ciao ciao alziamo, subito andiamo a fare la piparare ciao mi fai una saluta, ciao ciao a tutti, venite Safa, Safa, venite Safa, ti piace? basta, amore, amore piano, piano piano toga facciamo una canzone di anguri? anguri e papà piano telefon beat l'ho ring Cloud vermilion cosa fai? no amore dopo senti freddo mamma è acqua buona acqua mamma si Sara guarda con Giulia no no non tanto basta dimmi è molto difficile fa niente Sara una festa buono buono ti piace? si che tipo no parli bene si dimmi qualcosa Alice ciao Gaglia Gaglia no no piano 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 dimmi tu qualcosa dimmi dimmi come mi mi fanno tutti mi fanno tutti mi fanno tutti mi fanno tutti piano piccolini facciamo dopo tanti anguri va bene? si amore vuoi mangiare? Saffa vuoi mangiare? Saffa vuoi mangiare? fai una cheese? Saffa no Saffa fai la bella faccia ok ok Sara tu ancora aspetti? ma niente adesso arrivi amore si dopo dopo amore dopo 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 ci pensiamo si avvicini più a piazza la mi mangia dopo diventa si non si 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 è di lei sua preferita amica lo sai buono non lo so, voglio le sue patatine? no io già va bene dai già va bene prendi un'altra parte, lascia questa ok ok andiamo di là ok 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 io voglio subito ok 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.